Non lascerò che ti prenda gioco di me, Steven Universe! Non ti avrai mai colpita con l'arma! Vuoi veramente farmi credere che poi mi avresti accettata così? Steven! Perché combattete? Non siete amici? A quanto pare abbiamo una spettatrice! Posto in prima fila! Garnet! Sai, è una sensazione bizzarra, ma sono proprio lusingata che ti piace alla vecchia Spinelle! Innocente, adorabile, stupida! Sei nel tuo stile perché non lasci lei così? Sta lontano da lei! Oh, sei così protettivo con le tue vere amiche, ma così superficiale con quelle pinte! Smettila! Costringimi! Tu vuoi attaccarmi? Ammettiamolo! O ancora meglio, puoi provarci! No! Perché no? Perché la verità non è questa! La verità... Ho vissuto avversità e sciagure, ma l'amore sopravvive a tutto se si affronta la verità insieme! L'ultimo pezzo! No! Fermo! Non ti azzardare! Oh, quando hai affrontato i guai Stare in equilibrio è difficile, sai Ma riuscirai se proverai Se c'è la tempesta lì fuori puoi Stardene al sicuro ogni volta che vuoi Ma apri poi gli occhi tuoi È l'amore, è l'amore, quello vero È l'amore, è l'amore, è l'amore, quello vero